Ce la farò. Qui starò benissimo. Hai trovato un posto adatto, caldo e tranquillo. Ce la farò, Giuseppe. Sono donna per questo. All'alba ti metterò sulle ginocchia, Gesù. Mi sdraiai. Batteva più violento il cuore, i colpi bussavano alle tempie da chiudere gli occhi. Una luce calava da un'apertura del tetto di canne e di rami. Era lei, la cometa, appesa in cielo come una lanterna. Prima di separarci, le ho messo in ordine i capelli. Ci siamo sorrisi. Così mi piaci. Giuseppe era uscito. Ora toccava a me. Ora dovevo fare. Partorire è fare con il corpo. Mia madre mi aveva spiegato che stare distesa un po' in discesa aiutava. Ma che... Mi alzai in piedi e mi appoggiai di schiena alla mangiatoia. Dietro di me i musi dell'asina e del bue. Uno di loro mi allungò una leccata sulla nuca. Avevo nelle orecchie i loro fiati. Messi insieme, avevano un ritmo svelto d'andatura spedita. Regolai il mio respiro su loro. Sudavo. Appoggiata di schiena, mi tenevo il pancione con due mani per aiutare le mosse del bambino. Li incoraggiavo a bassa voce, col respiro corto. Lo chiamavo. Le bestie alle spalle mi davano forza. Le gambe mi facevano male per la posizione. Allora mi inginocchiai per farle riposare. Affacciati, bimbo mio. Vienimi incontro. Mamma tua è pronta a prenderti al volo appena spunta la testolina. È una bella notte per venire fuori, agnellino mio. Notte limpida in alto e asciutta in terra. Il viaggio è finito, tu hai aspettato questo arrivo per nascere. Sei un bravo bambino, sai aspettare, ma ora nasci, che tuo padre ti aspetta. Si chiama Giuseppe. Quando entra, gli diciamo: caro Giuseppe, io sono Gesù, tuo figlio. Vedrai che sorpresa. Che faccia farà? Bel colpo, Gesù! Un altro così e sei fuori. Ecco, ti aiuto. Spingiamo insieme. Le mani sono pronte a raccoglierti. Via! Via, è uscita la spalla, l'ho toccata. Poi è rientrata, ma subito dopo di slancio Gesù ha messo fuori la testa. L'ho avuta tra le mani. Mi sono commossa. È scappato un singhiozzo e sul singhiozzo è venuto fuori tutto e l'ho afferrato al volo. Alzato per i piedi, per liberare i polmoni e fare spazio al primo vento che forza l'ingresso chiuso del respiro. Gesù ha inghiottito aria senza piangere. Faccio mosse esperte senza conoscerle. Il mio corpo fa da solo, esegue. Non l'ho istruito io. Odoro la creatura perfetta che mi è nata. Posso allentare il nervo attorcigliato del sospetto. È maschio. È la certezza, non più una profezia. È maschio, primogenito in terra di Giuseppe e Maria, carne da circoncidere. È maschio. L'ho fatto io, sgusciato sano in mezzo all'acqua e al sangue. Ho tagliato il cordone, un solo taglio. Ho fatto il nodo del sarto e ho strofinato il suo corpo in acqua e sale. Eccolo finalmente. L'ho palpato da tutte le parti, fino ai piedi. L'ho annusato
e per conferma gli ho dato una leccatina. Sei proprio un dattero. Sei più frutto che figlio. Ho messo l'orecchio sul suo cuore. Batteva svelto, colpi di chi ha corso a perdifiato. Al poco lume della stella l'ho guardato, impastato di sangue mio e di perfezione. Somiglia a Giuseppe. Così ho voluto vederlo. Tuo padre in terra è un uomo coraggioso. Tu gli assomiglierai. Mi sono stesa sotto la coperta di pelle e l'ho attaccato al seno. Il bue ha muggito piano e l'asina ha sbatacchiato forte le orecchie. È stato un applauso di bestie, il primo benvenuto al mondo di Gesù, figlio mio. Non ho chiamato Giuseppe. Gli avevo promesso un figlio all'alba ed era ancora notte. Fino alla prima luce, Gesù è solamente mio. È solamente mio. Voglio cantare una canzone con queste tre parole e basta. Stanotte qui a Betlemme è solamente mio. Succhiava e respirava la mia sostanza e l'aria. Non potrai avere niente di più bello di questo, bimbo mio. Il respiro di una notte di Kislev scarsa di luna te l'offre la tua terra di Israele. Il succo di madre pianta lo spremi tu da me. Questo è il meglio che potremo darti, la tua terra ed io. Fuori c'è il mondo, i padri, le leggi, gli eserciti, i registri in cui scrivere il tuo nome, la circoncisione che ti darà l'appartenenza a un popolo. Fuori c'è odore di vino. Fuori c'è l'accampamento degli uomini. Qui dentro siamo solo noi. Un calore di bestie ci avvolge e noi siamo al riparo dal mondo fino all'alba. Poi entreranno e tu non sarai più mio. Ma finché dura la notte, finché la luce di una stella vagante è a picco su di noi, noi siamo i soli al mondo. Possiamo fare a meno di loro, anche di tuo padre Giuseppe, che è il migliore degli uomini. Pensa, noi usciamo di qui all'alba del giorno e fuori non esiste più nessuno, né città né esseri umani. Pensa, noi siamo i soli al mondo. Oh, che felicità sarebbe! Nessun obbligo all'infuori di vivere. Finché dura la notte, è così. Abituati al deserto, che è di nessuno e dove si sta tra terra e cielo senza l'ombra di un muro o di un recinto. Abituati al bivacco, impara la distanza che protegge dagli uomini. Non è esilio il deserto, è il tuo luogo di nascita. Non vieni da un sudore di abbracci, da nessuna goccia d'uomo, ma dal vento asciutto di un annuncio. Non si fideranno di te. Come sei fatto? Possa tu provare nostalgia di stanotte quando sarai nella loro assemblea, quando ti ascolteranno. Possa tu guardare oltre la loro piazza dove iniziano le piste. Abituati al deserto che mi ha trasformato in tua madre. Sei venuto da lì. Dal vuoto dei cieli, figlio di una cometa che si è abbassata fino al mio gradino. Non è il censimento a spostarci, ma una via tracciata lassù in alto. Stanotte lo capisco. Domani l'avrò dimenticato.
Stanotte è il tempo di abituarti al deserto, che è tuo padre. Com'è che non hai pianto? Com'è che non piangi? Non puoi. Sei forse muto? Ma no, che non sei muto e nemmeno stupito di star fuori di me. Muta ero io davanti all'angelo. Muta ero io. Invece tu, figlio di un vento di parole addosso a me, sarai un vaso di frasi. Mi fa paura che non piangi, figlio. Le voci dei pastori stanno cercando l'alba. Fuori c'è una città che si chiama Betlemme, casa di pane. Tu sei nato qui, su una terra fornaia. Tu sei pasta cresciuta in me senza lievito d'uomo. Ti tocco e porto al naso il tuo profumo di pane della festa, quello che si porta al tempio e si offre. Si offre. Che sto dicendo? Signore mio, che sto dicendo? Si offre. Ma perché? Perché, figlio, nasci proprio qui, in casa di pane? Perché dobbiamo chiamarti Gesù? Cosa mi è uscito di bocca? Pane? Offerta? Non sia mai. Tu non sei pane. Tu non sei altro che uno dei tanti marmocchi che spuntano al mondo, uno degli innumerevoli che nemmeno si contano e brulicano sulla faccia della terra. Tu non sei niente di speciale, sei un piccolo ebreo senza importanza che non deve dimostrare niente, non deve fare altro che vivere, lavorare, sposarsi e avere il necessario. Signore del mondo benedetto, ascolta la preghiera della tua serva che adesso è una madre. Lo chiamo Gesù, come vuoi tu, ma non lo reclamare per qualche tua missione. Fa che sia un cucciolo qualunque, anche un poco stupido, svogliato, senza studio. Un figlio che si mette a bottega da suo padre, impara il mestiere e lo prosegue. Noi penseremo a trovargli una moglie e lui mi metterà sulle ginocchia una squadra di figli. Signore del mondo benedetto, fa che abbia difetti, che non si occupi di politica, che vada d'accordo coi romani e con tutti quelli che verranno a fare i padroni in casa nostra, nella nostra terra. Non ho più visto il messaggero, non l'ho più sentito. È segno che lascerai fare a me e a Giuseppe. Ma certo, ce ne occupiamo noi. Fa solo che questo bambino sia nessuno nella tua storia. Fa che sia un uomo semplice, contento di esserlo e che si arrabbi solo con le mosche. Fa che non sia bello, che non susciti invidie. Ascolta la preghiera alla rovescia della tua serva. Stupida che sono stata a vantarmi me stessa della sua perfezione, della sua venuta dentro di me senza seme d'uovo. Stupida e peccatrice per orgoglio esaltare la sua specialità. Sia nessuno questo tuo Gesù, sia per te un progetto accantonato, uno dei tuoi pensieri usciti di memoria. Ti pregano già tanto di ricordare questo e quello. Scordati di Gesù. Promettimi questo, che non lo sedurrai nei suoi 20 anni. Nei 20 anni è un sollievo ardere per un'idea, un impulso di verità e giustizia. Non sia quello il tempo del suo richiamo. Non sia prima dei 30, prima che sia uomo compiuto di scelte meditate. Allora, se sarà ancora ferma la tua volontà che me l'ha messo in grembo, te lo offrirò io stessa. Lo chiamerò ad agire, lo prometto, ma non nel mezzo di una mischia o di una guerra.
Stanotte, a lume di una stella viaggiante, ho la vista dei ciechi. Tocco il corpo di Gesù in punta di dita e lo vedo a una festa di nozze. Non è lui che si sposa, noi siamo invitati. Lui è un uomo, è già nei 30 anni. Io gli chiedo qualcosa e lui mi guarda, arrossisce confuso. Non vuole, poi obbedisce. Non so cosa gli ho chiesto, né cosa fa lui per risposta. Intorno la festa continua. So che te lo consegno quel giorno. Non dico così sia. Dico non sia prima di così. Ti ho promesso, promettimi, ti ho obbedito, esaudiscimi. Certezza è che mi ascolti. Dormi, sì, dormi. Non ascoltare tua madre, infuriata contro se stessa, afferrata alla gola da un terrore. Dormi, respira sazio e cresci, ma poco, lentamente. Vivi, ma di nascosto. Aspetto il tuo primo sorriso per coprirlo, che non abbagli il mondo e ti denunci. Dormi. Domani vedrai la prima luce della tua vita e avrai di fianco la tua prima ombra. Dentro di me non ne facevi. Dormi. Sogna che sei ancora lì, che la tua vita ha ancora il mio indirizzo. In sogno ci potrai tornare sempre. Che vuoto mi hai lasciato. Che spazio inutile dentro di me deve imparare a chiudersi. Il mio corpo ha perso il centro. Da adesso in poi noi siamo due staccati che possono abbracciarsi, ma mai tornare una persona sola. A terra, sulle pietre della stalla, c'è la placenta, il sacco vuoto della nostra attesa. Sta sbiadendo la luce della stella. Il giorno viene strisciando da oriente e scardina la notte. I pastori contano le pecore prima di spargerle sui pascoli. Giuseppe sta sulla porta. Gesù, bambino mio, ti presento il mondo. Questo adesso è tuo figlio. Di chi è questo figlio perfetto? Chiederanno frugandolo in viso. Di chi è questo seme sospetto, la paternità del suo sorriso? È solamente mio. È solamente mio. Di nessun'altra carne. È solamente mio. Solamente mio. Solamente mio, finché dura la notte, è solamente mio. Ma chi è questo figlio cometa?
Chi è questo mio clandestino, spillato da fonte segreta, venuto al travaso del vino? È solamente mio. Solamente mio. Il suo nome stanotte è solamente mio. Solamente mio. Domani avrà altro nome. Adesso è solamente mio. Ringraziare Silvana perché ci ha permesso ancora una volta di presentare questo spettacolo con un applauso forte.